Amo! Come stai? Passami un po' il bambino qua. Ehi! Madonna, quanto è cresciuto? Bello di papà! Bello di papà, Giro! Ma che c'hai? Io? Che c'hai tu? In testa. Perché? Perché? Guarda che da quando hai picchiato quel ragazzo il vomero, tutti sanno che te la intendi con quella tizia. Ma hai disonorato? Ma hai fatto corno davanti a tutta Napoli? Per me... ho sbagliato. Mi dispiace, sono cose che capitano, che succede. Guarda, non iniziare, Doha, non è cosa. Ma che dici, Doha? È tutta impazzita. Eh, così ci guarda. Ti stai arrabbiando. Senti, chiudi un po' gli occhi. E te, aiuti io. Chiudi. Sono chiudi. Stanno chiudi, sì? Ah, Bruce. Non vuoi sposare, Carmè? Aspetta, aspetta. Allora, Carmè, io amo soltanto te. Mi vuoi sposare? Sei proprio un figlio di zoccola. Sì o no? Sì. Sì? Sì. Sì. Ti aspetta, ragazzi. Mamma mia, che bello. Ti piace? Sì. Ragazzi, mi sposo! Mi sposo finalmente! Mi sposo! Bella, papà. Ecco, pure qua. Bambino, tutta una bella famiglia siamo adesso. Sì. Sì.